Harry Potter Mmmmm Aaaaaah Azz, è che sta proprio poter Allora potiamo cagare Occhiali anni venti Cascetta all'anino d'angelo O poter Ma chi ti ha combinato di questa maniera? Non dare argento Non dare argento Azz, non dare argento E secondo me è stato un po' visto Perchè soli si sapeva fare queste mostre Eh, lo poter Ma che è venuto a fare qua? Eh, ti piace questa annarella No, annarella no Allora potete sorridere un cuore Eeeeeee Eheheheh